Bella bamba, bella bamba, se resettizia una bomba di grazia. Una bomba di grazia, fatti presente. Ciao, ciao a tutti. Come state? Allora, anche io sono a casa, io resto a casa per le disposizioni del governo, per tutto, ma come dice il mio amico Fabrizio Checcacci, il teatro non si ferma e non si fermerà. Cosa ho fatto? Per questa esibizione che fra poco vedrete, ho preso spunto da un'idea di un carissimo amico che è Simone Colombari, che io ringrazio e saluto. Vedrete una piccola esibizione proprio per dare anche il mio piccolo apporto a questa bellissima iniziativa che vedrete insomma sul sito e anche su internet. Il teatro non si ferma, la vita non si ferma. Corriamo per poi rialzarci, ma questo ce lo insegna la storia. Questa volta però io credo che ci alzeremo più forti di prima, ma soprattutto avremo più consapevolezza della nostra esistenza e molto probabilmente ameremo di più la vita, sia la nostra ma soprattutto quella degli altri. Ci prenderemo molta più cura degli altri, io ne sono convinto. Il teatro non si ferma. Nella speranza di potervi riabbracciare davvero tutti nelle platee di tutto lo stivale, perché no, allarghiamo gli orizzonti, nelle platee di tutto il mondo. Un abbraccio a tutti gli amici di Il Teatro Non Si Ferma. Sostengono gli eroi che se il gioco si fa duro è da giocare. Beati loro poi se scambiano le offese con il bene. Succede anche a noi di far la guerra ambire e poi la pace. Che nel silenzio mio annullo ogni tuo singolo dolore per apprezzare non ho saputo scegliere. Mentre il mondo cade a pezzi, io compongo nuovi spazi e desideri che appartengono anche a te, che da sempre sei per me l'essenziale. E non accetterò un altro errore di valutazione. L'amore è in grado di celarsi dietro amabili parole che ho pronunciato prima che fossero vuote e stupide. E mentre il mondo cade a pezzi, mi allontano dagli eccessi e dalle cattive abitudini. Tornerò all'origine. Torno a te. A te. Che sei per me l'essenziale. Mentre il mondo cade a pezzi, io compongo nuovi spazi e desideri che appartengono anche a te, che da sempre sei per me l'essenziale.